Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Dio, Padre di misericordia, che per mezzo della Beata Madre Giuseppina Bannini, fondatrice delle figlie di San Camillo, continui ad operare prodigi d'amore verso gli infermi e i sofferenti. Accresci in noi lo Spirito di carità, e concedici la grazia. Che per Sua intercessione ardentemente ti domandiamo. Affinché, la Tua bontà misericordiosa sia sempre più conosciuta. Amata. E glorificata. Per Cristo nostro Signore. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il Tuo nome. Venga il Tuo regno. Sia fatta la Tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debituri. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Beata Giuseppina Vannini. Pregate per noi.